Salut a tutti, gli piace di ritrovarvi per parte con un artigiano e un mani d'oro. Uso sape fa bene d'un'epica landana, ma che fatta vine è diventato proprio un'arte odin qui in usatello. Fabian Cazorla, un coltellaggio talentuoso, ci parla di uso sape fa. Salute Fabian. Salute Francine. Che piacere d'accogliervi in de lume sape fa. Sapete che ci abbiamo messo tempo, ma ci sono giunta? E avevamo partito fin come sapevamo tutto, non te lo stregultele. Ci siamo. Ci siamo. Allora, Fabian, abbiamo da arrivare al principio. A Gultela è sempre stata presente nella nostra vita, perché chi di un dia vede in paese per le nostre vacanze. E chi si passava in questo paese? Di già che paese è? Di a Casalta. E si passava una vita paesana. Di a Borte a Castanici, a Casalta o mica? Voilà, di a Borte Castanici, di Lampugnani. D'accordo. Allora, voilà, chi si passava? Mi parlate di libertà veramente. Chi fa di voilà? Quando andiamo in paese, dirà libertà, dirà tutti gli amici, tutta la famiglia, e poi voilà, ci campiamo, tutte le serate in paese, poi la vita campagnola. Allora, giusto appunto, la vita campagnola in due poi c'erano pastori, c'erano gente che si occupavano, che amministravano dunque gli animali. Voilà, i miei hanno gli animali, hanno i sumeri, i muli, i mulateri, i cavalli, i pecore. Dunque, veramente tutto un giro al pastoralismo, se si può dire. Voilà. Ma campate a questo momento gusti in Toulon? Voilà, quando sono stato in Toulon sino a 10 anni, sono stato allevato in Toulon, dopo ho fatto 3 mesi a Toulon e Obaese, dopo quando ho potuto fare la scelta di scappare, sono scappato. Dunque, quella è fatto i vostri studi da meccanica? Voilà, facevo meccanica, poi a meccanica non era mica una passione, dire che ci volevo lavorare, ci volevo un mestiere, ho principiato a meccanica e voilà, e poi dopo sono passato alla vita campagnola. Diciamo. Dunque, hai avuto vostro CAP di meccanica, voilà. Ma l'hai fatto appena il suo mestiere o mica? Io l'ho fatto 2 anni, è stato un coup troppo. È vero, ma non era mica un mestiere di passione per voi? No, manca appena. Dunque, di ciò che vi porta a passione a voi? La passione, se non mi piace la passione non c'è più nulla Ed è così che lui la campa. Allora, voilà. Avrei sul primo scagno e trovo il vostro credo. E ci sono due belle materie. Qui chi è? Qui è una gorna pecorina. Allora, non è più, l'avete lavorato appena, questa gorna. Dunque, ritroviamo gusti a vostra vita di pastore, avremo gusti, una gorna e qui? E qui è una biona. Che avete fatto? Ecco. È un'opera d'arte, guardate qui. Magnifica, ce ne volete su una penuccia? Allez. Siete capaci ancora? Ci vedremo una nana. Allez, fermocela. Allez. Ciarella, non sai quanto t'adoro. Bravo. Ecco. Ça, c'est vous qui l'avez fabriqué. Donc, à l'époque, vous n'êtes pas encore un coutelier. Hein. Voilà. Donc là, vous rentrez au village, vous rentrez de Toulon. Et voilà. Là, qu'est-ce que vous faites? Vous prenez des animaux. Racontez-nous un peu votre vie, Fabien. J'ai commencé, j'avais les chèvres, j'avais les cochons, je faisais la charcuterie, mouvement, et voilà. Et puis avec mes premières cordes, j'ai commencé à faire mes premières pieds, mes premiers couteaux. Donc les couteaux, à l'époque, là, ça devient un peu par nécessité, parce que vous en avez besoin, j'imagine, dans ce que vous faites. C'est ça? Di prima era la passion. Voilà, avant la nécessité, c'était la passion. La passion, toujours. La passion du couteau, la passion di tutto ciò che è in giro al pastoralismo, tutto. Ma c'è chi sia che va fatto vedere come le si facevano, se gultelle o la devata da voi? Alors voilà, j'ai rencontré des belles rencontres. Hein. Les rencontres de ma vie, c'est des forgerons, des amis, des gens extraordinaires. Sono mostelle. Hein. Voilà, c'est ceux qui m'hanno adorato a strada.
Allora, o trova bene di rabastor e veggie e gurte le veggie a elo. No, le veggie mica. No, di mica un affare di famiglia. Ora è diventato un affare di famiglia che c'è moia che ha un magazzino, c'è sorella che fa sculture, c'è anche un uovo, c'è mamma che aiuta a moia, c'è anche, voilà, di un affare di famiglia. C'è di piatti tutti con voi. Ora sono tutti nella NASA. Tu capito? Allora, ma apre a Ostrani, ma a Mudagaccia di un nostro scagno. Due magnifiche opere fatte da voi. Allora, qui c'è una dintenna, senti di un rimore. Ma si deve una vera gulte la Svizzera voi. Fate tutto, e dintenne, e bione. Ecco. Allora, questi di voi che l'avete fatta? Questa l'ho fatta io. E qui c'è un coltello che avete fatto mentre noi siamo giunti a Truabi, in uno stratello, e che è una coltella corsa. Voilà, che è la coltella tradizionale corsa. Tradizionale, dite. Dunque, come si passa questo? In due vado questo primatello? Prima te l'ha arrivato un paese, ma dopo con tutto il materiale e dibattito aperto a mesa gente, voilà, non si può mica lavorare un paese a mesa e gas, dunque ci vogliamo stare là, c'è troppo rimore, è difficile, ci vogliamo stare là sino a stro e trovare un luogo per fare la tela e anche per gli animali, per tutto. Dunque, anche quando avete cominciato a fare coltelle, avete sempre gli animali? Dunque, i coltelli e gli animali? Ho fatto i coltelli, erano quelle gorne di emogabri, al principio. Dunque, udeni quanto tempo siete in un paese? Mi pare 5 anni, 4-5 anni, non lo so più, forse anche così. E poi dopo? E poi dopo ho un luogo non ho casaltà, cioè ho un luogo e mi sono stato così, ho fatto un matello, ho fatto tutto. Un luogo di vita. Il vostro luogo di vita, ecco. Infatti. E dunque da così è cominciato dunque a sviluppare la vostra attività di coltellaggio e dunque come si è passato? Avete comprato macchine? Come si è passato tutto? Ho comprato tutto vecchio materiale perché queste vecchie macchine hanno un'anima e poi sono veramente macchine per fare una vita di coltellaggio. Sono macchine che monti. Un tema non onda. No, non. E come è che voi preferite lavorare in queste macchine piuttosto anzianette e geremo che macchine nuove? Che differenza? Hanno un'anima, hanno fatto campare gente, hanno un'anima e poi sono più forti, sono più belli, hanno tutto, non hanno da chi bere. Allora, Gusti, sapete avete mentre 15 anni solo, con la vostra passione e gorne che abbiate questi e qua là, come infatti il materiale in due abbiate tutto questo materiale? Ma già io ho la chance di fare d'intene, facciamo barattiamo con i pastori, a chi mi porta un sacco di gorne barattiamo per una d'intene, voilà, ci arrangiamo, guarda. E dunque, se d'interne ne va di parecchie, vengono anche a trovare per se d'interne i pastori e tutte hanno un suono particolare. Per esempio, qui ha un nome particolare. Voilà, questa è una pecorina secca. Allora, perché una pecorina secca? Dei zoni c'è ad Intena c'è la pecorina, a Gabruna, a Muligna, a Bacina e dopo c'è a Secca, a Ladina, tutti i zoni hanno un nome. E qui c'è anche un altro nome. Ecco, sono stampate. Sono stampate. Allora, Fabien, io vi propongo di andare in vostro luogo e bere a vostra stazione e come lo si fa una coltella. Quando lavoro non ho che piacere, non strazio mai, è una passione che si fa tutti i giorni e i giornate di lavoro qui passano come secondi, minuti, passano assai in fuori, il tempo passa fila il tempo. A fuoco faccio nascere la magia, da un pezzo di ferro ne va una fiamma straordinaria di magia che nasce nel fuoco. Il faut beaucoup de connaissances pour pouvoir arriver à maîtriser. Et une fois qu'on a ces connaissances et qu'on maîtrise vraiment le sujet, le feu,
le charbon. C'est à ce moment-là qu'on peut vraiment s'épanouir dans la forge. Quando è luce l'arte, dopo si va solo, non si strazia più, si via un martello, si va ciò che voleva o va. Un artigiano deve andare a fare asobazione, non è mai un lavoro, se lui vuole lavorare di chi c'è qualcosa che va. Quello che fa l'asobazione tutti i giorni non lavora mica, si amusa. C'è mai una gurtela di stessa, sono tutte differenti, ci sono le gurtele d'arte, ci sono le gurtele di bastore, per usare i gas, per caccigliare, per spellare, per mangiare, per lo spuntino. Voilà. La matière, elle est très très capricieuse. Il faut arriver à la dompter. Hein. Ce que je dis souvent, c'est que si on a une corne qui n'est pas très belle et qu'on arrive à sortir un très beau couteau avec, c'est qu'on a fait du beau travail. C'est très agréable de travailler ces matières, c'est elles qui te permettent de t'épanouir artistiquement parce que ça te permet quand tu as des matières très nobles, de faire des très belles pièces, c'est un défi. Dans cet atelier, en fait, je fais le lien entre tous les éléments, voilà, entre toutes les matières pour créer ces aciers mosaïques, ces damas mosaïques, ces feuilletés. Voilà, il n'y a pas de plan, il n'y a pas de... L'idée, elle naît tous les jours, tous les jours sont différents et j'essaye de mettre en œuvre tous ces éléments pour faire naître une pièce avec beaucoup d'âme. Tutti i male mi dico, ma ti accampa oye. Fabien, è giunta la nostra sfida. Siete pronti? Allez, en avant. Siete sempre contenti quando lo tocca a vostra arte, di vedervi così nella vostra stazione. Chi sguardo lampade oggi? A Sofiere po... Si sente. Sofiere po c'è... Tutto mi piace così. In tutti i casi ci siamo campati quello giorno con voi. Allora, a vostra sfida, a le dite? A qui di Bera che l'avete aperto con la cortella. E io mi allora. Come fatture? Sapranno quella cortella. Le fatture di noi sapranno quella cortella. Allora, chi dire? Fabien, tutte queste cortelle magnifiche, un po' rinnovate, che pellomi e noi altre one. E noi altre one, una cortella femminile e qua vostra sfida. Allora guarda apre lo scagno e abbiamo da scoprire ciò che avete fatto con arte, perché chi tutto si va con arte noi poi e guardatemi qui l'arte magnifica che ci avete proposto. È veramente un incanto bellotti, Fabien. Allora, ci sono parecchi affari a dire, non ti stabezza così. Già prima di parlare di cortella che avete fatto, abbiamo da parlare di affari. Qui c'è una scultura fatta da Mosurella. È un artista anche là, ha fatto l'arboro di vita un osso accino, voilà, ha fatto tutto il presentoir qui con un pezzo d'allievo di Ubaese, voilà. Dunque, di ella che ha fatto qui per presentare questa cortella, dunque siamo veramente nell'ambito femminile, come era domandato, una sfida. Ecco una sfida. Allora, parlare di questa cortella. Allora, questa cortella è fatta in damascado, questo è un damascado piume, si chiama damas plume, voilà. Allora, abbiamo da valutare questo lavoro di legato a nostra camera. Eccolo qui. Ecco, si vedono veramente forme, pare disegnato veramente a mano. Donc, alors, continuez. Voilà, après le manche, c'est un morceau de bronze sculpté, voilà, c'était d'une seule pièce, un morceau de bronze. Ça, les plaquettes, c'est du corail stabilisé. Du corail. Voilà, c'est du corail stabilisé avec la corse extrudée dans le manche, voilà, et autour de la corse, j'ai martelé le bronze pour faire la mer. Et quando si dio a cortella, donc qui è arrivato un piccolo duvone nella lama, e qui quando dio a cortella, voilà, il duvone si trova a Piazza di Umobaese. Ah,
ecco, e muda valore, guardate qui, guardate start qui, aspettate che boegade. Ecco dove, e qui dunque è proprio un luogo di vostro paese. Voilà, avete pensato a tutto. Qui di Ugasalta, cioè. Dunque, per voi, chi è che rappresenta, infatti, l'ambito femminile sarebbe a sua misura una piccola coltella, un colore? Di un tutto e poi dopo la giù stampata, fammi questa curtella, la giù stampata a Ghipponi, la giù mica stampata a Casola e stampata a Ghipponi perché domani è l'anniversario di mamma e adesso uso regalo. Ma allora è un magnifico regalo voilà. Che fate, spero che gli piaceranno tutti i casi, ci avete campato lotti. Eh ben merci. Allora Fabia, l'avete campato mentre 15 anni su travaglio di coltellaggio solo e poi dopo ci sono stati scontri che hanno portato verso un sindaco di coltellaggi corsi. Ci potete parlare appena di suo sindaco? Sindaco, chi dia il suo scopo? Il sindacato ci ha portato USAB et formation et diplômes. Voilà, on a passé nos diplômes chez Christian Moretti. Christian Moretti, qui est un coutelier de renommée dans le métier, voilà, il est très connu. Qui est un grand maître reconnu dans le monde entier, et voilà, qui dit Balani nous mettez. Et voilà. Tout est sur voilà. Et le syndicat, en gros, c'est égourter les fatin cours, c'est da Cimanfondo et di qualità. Voilà, cioè la qualità è fatta da Cimanfondo. Ben la di che tutte le bezze di agortella sono fatte qui in Corsica e infatti mentre noi siamo giunti a Truabi vedeva questa agortella che è riconosciuta come coltella corsa. Voilà. Alors, qui dit à sa particularità? C'est quoi en fait, à quoi on reconnaît un couteau corse en fait? Alors c'est un couteau de clous donc qui est léger, hein, on a gourté la paisana, leggera, pradica. Et voilà, avec une corne, on a gourna pegurina, cabruna, o legni nostrali, voilà, è fatta. Donc tutte queste bezze che noi dovremmo qui sono di voi che le avete fatte. Ecco. Allora, c'è di noi non trovato, non ti sa la corsa, c'è mica sicurezza. No, la cortella tradizionale non ha mica sicurezza, si piega, c'est un deux clous, voilà. Allora, si piega così, stente che io uso, so capace a tagliarmi, fatela voi. Ecco, non ti dai amica. Ecco, dunque, la sua particolarità, dunque, di una mica sicurezza, e poi c'è un'altra particolarità. Di stampillata di noi. Voilà, di stampata o la bella, c'è un gabù in mouvra. Voilà. C'è già riesce a tagliarmi, due gabù di mouvra. Allora, fammi vedere. In due stati dove? Voilà, di qui un gabù in mouvra. Allora, ci avviciniamo e mu da girare uide, mica, eccolo qui, un gabù di mouvra. Dunque, devono avere tutte queste particolarità per essere riconosciuti da coltella corsa. Voilà, du label. Ça, c'est le label qui est un contrôle de qualité et d'authenticité. Voilà. Donc c'est très important. C'est très important. Et il y a également des formations qui sont proposées par ce syndicat-là pour former. D'ailleurs, vous avez bénéficié de cette formation-là. Voilà, j'ai bénéficié, j'ai passé tous mes diplômes et c'est fait pour tirer les artisans vers le haut. C'est vraiment pour les tirer vers le haut et les aider qu'ils soient épanouis dans leur métier. Si c'est la null'arte dopo so artigiani di qualità e campano meglio. Fabian, oggi abbiamo di vabbate vostro gore e di vostra moglie e di noi a vostra mamma che ci ha aiutato e ci hanno manuato un ritratto magnifico e di ci hanno detto a lui che siamo gusti di quello che va dato il suo carattere e che va portato sicuramente in due bosi di oggi. Quali sono? E che io mi caro. Come si chiama vostro cacà? Pierre Ghipponi. Pedro Ghipponi, voilà. Donc, di roba a vostra mamma. Voilà, ecco. Donc, c'era su cacà l'animale, di noi. Voilà, feci garbunare, feci a vida paesana, campagnola. Chi ben imparato, chi ben lasciato sono? Mica abbastanza a fare, chi è morto quando era giovane, dunque mi ha lasciato quantunque di essere lavoratore, di essere appassionato e di donner al travail. J'espère que la relève est assurée. En tous les cas, je sais que vos enfants sont très passionnés par ce que vous faites. Et votre fille, c'est faire un couteau, déjà? Non, mais elle sait pas. Elle a du talent, beaucoup de talent, et elle ne sait pas encore le faire, mais bon, peut-être un jour, si bien.
era. Merci Fabian, e se giunta a passare a stonda con noi è stato un piacere, bulta di qui con le baule, di quei vostri dinte, di vostri bione e tutto il resto. E a voi vi dico a presto per un altro articolo.